Concerto per piano Sembra un animale sventrato, spellato in parte. Il suono è frustrante, non musica di idee, solo smembrate riflessioni fatte a pezzi. Non c'è armonia né spazio per il pensiero. Il suo flusso ripiega su se stesso, tra mulinelli e vortici, un gorgo in testa e il suo risucchio. Lei c'è e il vestito ciliegia, un po' trasparente, con la sedia sudata, languido il corpo, verità e troppo sforzo. L'immagine si scontra col vigoroso gesto e il suo auscultare il polso della nota. Si librano le mani e massacrano macchine perfette che individuano il punto spaziano imperturbate sulle vertebre del mostro, percotendo precise con bravura di maestri.